Comincia la partita per il Brasile Ha riconquistato, grande la sua azione Si fa largo, prova il tiro Calcio d'angolo per il Brasile Colpisce di testa, grande parata Sembra che abbia una calamita al posto delle mani Ancora nella banderina, riusciranno ora a sfruttare la dovere Va di testa, sicurissimo il portiere che va alla presa Posca, la balla ancora lì Posca Grande la sua azione Tenta, rete, spletti la rete Possiamo apprezzare meglio il gol da questa nuova inquadratura Dempsey Conquistano ballo a centrocampo Oscar Occasionissima Ecco il tiro Non si passa, dice il portiere Borner per il Brasile In sovrimpressione ha mostrato il numero di dire in porta delle due squadre Di testa il pallone E ha sfiorato il gol qui Beppe Si, c'era quasi Purtroppo non è riuscita ad agganciare perfettamente la palla Dempsey Attenzione potrebbe esserci un pericolo Avanza, lo seguono i compagni E continua All'incontro si riapre Ha segnato un gol pazzesco Il portiere non ha potuto farci niente Un gran gol propiziato da uno splendido assist Un tiro preciso Si è insaccato sotto la traversa Oscar Dempsey Questa è un'azione pericolosa Cerca il gol Attenzione rete E l'arbitro manda tutti a prendere un tè caldo Il primo tempo finisce 2-1 Tutto pronto, l'arbitro da inizio alla seconda metà di gara Lottano per il possesso della palla E' intervenuto sulla palla dimostrando un'ottima visione di gioco e senso della posizione Grandissima occasione per lui Lo ferma, ma non controlla Tio improvviso Oscar E il portiere ha deviato con la punta delle dita La palla è finita fuori A spazio Si oppone con il corpo Palla oltre la linea Si riprenderà con un corner Ecco il tanto C'è calci d'angolo Battuti durante l'incontro Tenta E diviga il gol Capolavoro Oscar Si avvicina all'aria Si continua Grande intervento del portiere Altidore Altidore A spazio Però è il tiro Tiro che non va Altidore Attenzione Si oppone con il corpo Sarà corner Si fa largo Prova il tiro Prova la conclusione Ma non c'entra lo specchio Era inevitabile Ha voluto tentare il tiro Anche se la palla era sul piede sbagliato Fabio Dempsey Palla alta Sulla traversa Grande la sua azione A spazio Prova il tiro Un'occasione sprecata Deve rammaricarsene Era un'occasione d'oro E l'ha sprecata bellamente E quanto uomo Si visce il tabellone luminoso Che indica tre minuti di ritmo Si fa largo Per il tiro Ed è un'occasione Ha seglato una doppietta Grande giornata Per questo giocatore Possiamoci questa rete Da una prospettiva diversa E questo quarto di finale Rivede dunque vincitori La coppa adesso Comincia ad avvicinarsi Ciao a tutti gli appassionati Del bel calcio Ci vediamo al prossimo incontro Ciao a tutti ieri